Ciao, ti do il benvenuto. Oggi vediamo un giro di blues con i bassi, con il walking bass e gli accordi in la tonalità per il blues tipica. Gli accordi che vedremo, oltre ai tre accordi del blues tipici, no? La settima, re settima, la settima, mi settima, re settima, la settima, mi settima e ritorniamo a la. Sono tre accordi. Questo non vuol dire che il blues è facile, perché sono tre accordi. Noi estendiamo gli accordi alla tredicesima, alla nona, accordi a tre suoni, di nona, diminuiti. Non è per principianti questo video, ovviamente. Però hai la tab sotto il video per imparare, ok? Aggiungo anche i bassi, quindi quello che suoneremo sarà così. Il finale fa. C'è un turnaround, cioè un giro armonico come il giro di do, il giro di la. Ricordo che ho fatto altri giri nel corso blues 1, corso blues 2 in particolare, che tratta l'esatonale, la diminuita, è un corso più avanzato. Cioè, troviamo le altre scale che non troviamo. E ci sono walking bass in sol, in la. Se vuoi approfondire il corso blues, ti metto i link sotto il video. Corso blues 1, c'è cioè pentatonica, assoli, pentatonica maggiore, minore. Ce ne sono tanti di corsi sul web. Questo ci sono diversi assoli, quattro assoli progressivi, molto bello. C'è spiegato tutto dall'A alla Z del blues, cos'è, come si suona, il blues tradizionale. Quindi dà un'occhiata sotto, ti metto i link se ti interessa. Attendi, c'hai questa questo giro di blues evoluto usato nel jazz, ma anche nel certi brani italiani troviamo un blues tipo Sergio Caputo. Troviamo delle, insomma, cose delle giri armonici più evoluti, con più accordi, insomma, per il gusto di suonare, di avere più possibilità. Io ti ringrazio per essere stato con me. Noi ci sentiamo alla prossima. Un saluto, ciao.